Preghiera a San Costanzo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen, o Dio, che hai unito alla schiera dei Santi Pastori il Vescovo San Costanzo, mirabile per l'ardente carità e per la fede intrepida che vince il mondo, per sua intercessione, fa che perseveriamo nella fede e nell'amore, per avere parte con Lui alla Tua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con Te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen.